Ma come fosse duro, amore mio? Buono, non ho preso il tuo, ma ho un buon bagno, eh? Sì, io ti preparo il tuo bagno. Non faccio questo. Ma perché non, Francesco? Io ti preparo il tuo bagno e tommiamo il bagno, noi due giunti. Non, non preciso fare questo, vedete? Ma perché non, Francesco? Non combiniamo che vogliamo tenere un figlio? Odessi bagno io. E io voglio morrer. Morrer? Vostè? Sì, amore mio. Io già sto morto. Ma come è morto? Dio santo che sta contegendo. Francesco, amore mio mi aspetta. Francesco! Francesco! Ma che che sta contegendo, Francesco? Non sta contegendo nada, Paola. Già accontese. Ma che che già accontese? Francesco? Mi fa l'amore mio. Mi fa l'amore mio. Mi fa l'amore mio. Mi fa l'amore mio socio. Non posso evitare la malattia di quelle fabriiche. Dio santo. Ma non fico così, Francesco? Non fico così perché ancora hai la tua casa bancaria? Non ti ho mai, Paola. Non ti ho mai. Ma come non ti ho mai? Noi fico così. Mi fa l'amore mio sopra questa tarda. Mi fa l'amore? Credo che la gente corre un'altra casa bancaria fa tirare dietro andes, Francesco. Ma come ha contesso questo? Perché ho ficcio sapendo e con la fabbrica che stava tentando salvare teniamci chebrando è colpa di questo maledetto governo che mi fa cavare così io sono arruinato io voglio morire ma non mi fai morire Francesco quell'amor di Dio tutta una vita di lavoro di sacrificio soprattutto a cavarsi ma voi sei andata vivo Francesco siamo vivi noi due e io sto con voi io sono arruinato ora io sono arruinato ma voi sei andata il mio amore io non vorrei sair dal tuo lato Francesco vamo continuare vivendo giunto non vamo aurora della mia vita non vamo non vamo